Salve a tutti, sono Didier Le Borgne. Oggi siamo a Roma alla palestra XC1 dell'amico Marco De Santis, quindi sono qua per parlarvi e presentarmi a Fighter Inside. Sono nato in Africa e arrivato in Francia quando avevo 7 anni, quindi ho iniziato a sport da combattimento con la lotta olimpica. Ne ho fatto per 10 anni. 10 anni di lotta in una squadra che era l'una delle migliori in Francia. Quando avevo 12-13 anni abbiamo scoperto i film di Bruce Lee e il karate. C'era anche la savate in Francia che era molto popolare. Ho sempre avuto lo stesso maestro che era Patrick Brisson, era il mio maestro di karate. E quando avevo 17 anni lui è andato in Giappone per perfezionare le sue tecniche di karate e ha scoperto il kickboxing in Giappone, che era molto popolare in televisione. In Giappone, come si faceva in quei tempi, era nelle regole della Muay Thai, 5 round da 3 minuti con i gomiti, quindi in realtà era la Muay Thai ribattezzata kickboxing in Giappone, e quindi ha portato in Francia questo kickboxing, questa Muay Thai, e eravamo la prima palestra con quella di Roger Pachy a Paris a praticare il kickboxing e la Muay Thai. Qual è la parte più importante nella preparazione di un atleta prima di un match? È una bella domanda, perché direi che la preparazione e l'allenamento di un atleta è personalizzato. Io ritengo che è molto importante di personalizzare la preparazione di un atleta dall'inizio fino al match, perché non è che due atleti anche di stesso peso o di stesso sesso combattono della stessa maniera. Ci sono tanti parametri a tenere conto. Il peso che è un fattore molto importante nella preparazione, la dieta. Ogni atleta, secondo quello che può avere bisogno, a mettere l'accento su o lo sparring o la tecnica o il tutto, quindi dipende dall'atleta. Io direi che lo stato psicologico dell'atleta prima, durante e dopo il match è molto importante. Sarà 80% del match che si fa nella testa. Questo per tanti sport professionisti, ma soprattutto anche i sport da combattimento, secondo la sua determinazione, secondo la sua preparazione mentale, possiamo aumentare le cariche di lavoro in preparazione, possiamo valutare come va abbordare il match secondo l'avversario, secondo tanti parametri. Noi all'angolo siamo qua per dargli fiducia e risolvere tutti questi problemi. Dobbiamo fare del modo che si prendiamo la carica di tutti questi dubbi che lui potrebbe avere su se stesso. Anche un atleta molto bene preparato a livello fisico, se non è fiducioso in se stesso, sarà una catastrofe sul ring. Come gestire l'aspetto mentale del combattente che potrebbe avere qualche timore a combattere. E allora devo dire che non esiste una scuola che ci insegna questo. Ognuno ha il suo modo personale di avvicinarsi al combattimento. E quindi ho imparato con tutti gli anni che ho fatto da spogliatoio a portare gli atleti sul ring molte cose. Quando il mio maestro è deceduto, sono andato molte volte, ho anche vissuto in Olanda a allenarmi con Jan Plas, che veramente mi ha insegnato il kickboxing, ma mi ha anche insegnato ad insegnare. Lui aveva 40 persone nello gym, alla Megiro Gym, lui faceva 40 corsi diversi, tutti insieme. Noi non ci siamo mai accorti di questa cosa, però lui faceva un allenamento personale per ogni di uno, mi ha insegnato questo. E veramente gli sono grato. Nel spogliatoio mi ha fatto vedere che con quello va a scherzare prima per fare scendere la pressione, per l'altro lo lascerà un po' da solo per concentrarsi, perché quello ha bisogno di questo. Molto importante per il coach sapere come gestire ognuno, per sapere tirare il meglio dell'atleta dopo sul ring. Basta trovare il modo giusto di portarlo a fare quello che vuole, ma bisogna essere anche sicuri che
veramente quello che vuole, perché se uno non si trova tanto bene sul ring al momento di combattere, anche se è bravissimo in palestra, può essere anche più bravo, più tecnico, però una volta sul ring, nel combattimento, nella serata, non si trova al suo agio. Perché? Perché ha il timore del pubblico, ha il timore di fare male, ci sono i suoi familiari, ha paura di deludersi, ha paura di deludere il suo maestro, ha tanti paura, tanti timori, e se non trova il piacere di combattere, magari non è fatto per questo, non è che lo dobbiamo spingere perché è bravo in palestra a fare i combattimenti e che sia una cosa dovuta. No, deve sempre essere un piacere. Io mi ricordo che quando combattevo non avrei mai voluto essere in un altro posto, anche se ero ferito, avevo combattuto 2 giorni prima, c'era una gamba che non potevo usare o avevo dei problemi personali. Insegno da 1982, non posso dire che sono in grado e sono sicuro al 100% per ogni atleta di avere la ricetta che lo porterà a vincere. È quello che rende le cose interessanti, portare un atleta pieno di dubbi a portarlo a vincere o almeno a prendere piacere e a fare un gran combattimento da quello che siamo fieri. Questa è una grande gioia, perché quello che conta è vivere delle emozioni, è quello che conta. Come atleta di kickboxing penso che le soddisfazioni sono state quando il mio maestro o gli organizzatori mi hanno fatto delle proposte di match. E ero molto onorato che, mi ricordo qualche match, qualche volta, che l'organizzatore aveva pensato a me per essere l'avversario di quel combattente per quale avevo già tanta ammirazione. Quando ho smesso di combattere pensavo che questa salita di adrenalina, questa gioia non l'avrei mai più conosciuto. E invece ho conosciuto anche delle grandi emozioni portando degli atleti a combattere. 2 anni fa in Romania, a Comanești, allenare Ionuț Timoi che si era ritirato già da 5 anni, fare il suo ultimo match contro George Loren, che aveva già battuto i 2 fratelli Stoica, e lui che ha vinto, è stata un'emozione incredibile, veramente. E io lo devo ringraziare di avermi permesso anche di vivere queste emozioni. Potrei dire tanti, Greg Tony che vince contro Ilyashov, Morad-Jebli che vince il suo primo titolo mondiale, François Pennacchio che ha vinto anche se ero solo l'arbitro contro Ramon Decker. E credo che sono queste emozioni che mi spingono ancora oggi a portare degli atleti in quali credo che magari non faranno le stesse carriere, ma delle ragazze come Paola Capucci oggi che abbiamo la fortuna di allenarsi insieme o viaggiare insieme è sempre una grande gioia. Madeleine Softland che arriva dalla Norvegia. Per me sono grato a questi atleti di avermi permesso di esprimermi attraverso loro. Niente altro, quindi grazie a tutti già. Come mai gli italiani che sono tanti nelle palestre, tanti praticanti, a livello agonistico, a livello internazionale, non hanno gli stessi risultati che altri atleti di altre nazioni. Innanzitutto vorrei ricordare che il più forte in kickboxing sarebbe Giorgio Petrosian e che lui è italiano. Un insegnante deve essere competente e la competenza parte di qua. E penso che non si può avere un buon atleta se l'insegnante, se il maestro non è competente. Questo è impossibile. Quindi c'è tutto un modo di pensare, che sia le federazioni, che sia l'insegnamento e dopo gli atleti, che sono loro che hanno solo voglia di fare bene. Allora, che è da ripensare. Il campione non è solo quello che vediamo su Facebook o la parte immersa dell'iceberg. Bisogna di vedere anche tutti i veri sacrifici, andare lontano dalla sua famiglia, viaggiare, stare lontano, fare sacrifici economici, fare sacrifici sulla sua propria vita personale, perché non è possibile arrivare a alto livello senza allenarsi almeno 2 ore al giorno con un maestro competente, con gli sparring competenti. Se prendiamo l'esempio di Mara Borella, lei è andata in America per dare un salto di qualità, un impulso alla sua carriera. Ha fatto bene, è andata bene, ma non vuol dire che sarebbe stato sempre così, non era scontato all'inizio. Quindi lei l'ha fatto, è andata bene, ma sicuramente non conosco questa ragazza, ma sono sicuro che sono stati dei sacrifici.
direi che per quello che riguarda la kickboxing e la Muay Thai, i francesi riescono oggi ad avere un ottimo livello, perché sono 3 mesi, 4 mesi all'anno, sono in Thailandia e si fanno lo sparring, si fanno i combattimenti con i migliori thailandesi. Non c'è scelta, non è che si va all'ufficio tutto il giorno e che dopo alle 7 di sera si va a fare 2 ore di allenamenti tranquillo perché siamo stanchi della giornata di lavoro e che possiamo pretendere combattere per la cintura del Lumpini. Impossibile. La domanda sarebbe: gli italiani sono pronti a fare i sacrifici necessari? Perché vedo spesso gli italiani venire a trovarmi per dare una mano, però vengono quando è un po' tardi, quando ho 30, 32, 35 anni, doveva venire prima. Guardo sempre avanti, anche oggi che dovrei guardare indietro alla mia età. Faccio il manager per non lasciare questo compito a altra gente, quindi lo faccio come posso. Per adesso non è che mi va tanto male, però lo faccio soprattutto con gente che mi vanno bene, e atleti soprattutto, ma anche i promotori o i circuiti. Direi che oggi mi occupo di qualche atleta che per la gente che mi segue sanno chi sono, quindi passo un po' di tempo con Saro Presti, che ha la sua palestra a Messina, passo molto tempo con Madeleine Softland, che è norvegese, che lei si è trasferita a Trieste, visto che per qualche tempo sono ancora a Trieste, più spesso che in Francia. C'è Irina Mazepa, che veramente ha una storia molto interessante, allora lei veramente è un grande orgoglio di occuparmi di lei, e del resto mi occupo anche di altri atleti. Sto provando di fare combattere dei ragazzi o ragazze come Paola Capucci, che secondo me è un atleta, una delle più forti al mondo, se non è la più forte al mondo in kickboxing, ragazza nel suo peso, veramente è fortissima. Spero che gli sport da combattimento in Italia crescono, che non ci sia solo un evento, perché c'è solo un promotore, veramente sopra tutti gli altri, che ha saputo veramente fare il promotore in Italia, ma ci sono tanti altri che hanno le competenze, come Carlo Barbuto, anche Marco De Santis. Sono tante gente che hanno le competenze per farlo, le manca ovviamente i soldi, ma anche il modo di lavorare più giustamente, e anche le televisioni, che dovrebbe impegnarsi molto di più come si fa in Francia. Quello che riguarda quel progetto Fighters Inside è un bel progetto che mi piace, ci sono tanti atleti che hanno delle storie interessanti, basta lasciarle raccontarsi e vale la pena di dare un po' in ascolto. Quindi lunga vita a Fighters Inside e spero che ci rivedremo prossimamente. Us!